partiamo verso destra e faccio apro, incrocio, apro, incrocio girando di un quarto, stomp con entrambi i piedi stomp, due scut sul sinistro sollevando il destro in inizio e giro di tre quarti verso destra scut, scut appoggio di su il sinistro quindi ho fatto apro, incrocio apro, incrocio, stomp, scut scut, appoggio con i tempi 7 e 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ora stomp di sinistro a fianco al destro, stomp 2 swivel, punta, attacco e calcio al destro kick jazz box quindi incrocio indietro a lato stomp di sinistro avanti stomp quindi abbiamo fatto l'ultima sequenza 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ripeto tutto 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ancora una volta 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adesso terza sequenza vado in avanti punta in destra in laterale punta passo avanti di sinistro stessa cosa con il sinistro punta passo avanti di sinistro vengo con dietro stomp abbiamo fatto punta avanti punta avanti con l'investro doppio picco avanti kick kick e rock indietro rock ok con questa leggera rotazione e torno quindi la terza sequenza dopo lo stomp è punta avanti punta avanti kick kick rock e torno ancora 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tutto da capo partiamo 5, 6, 7, 8 apro e incrocio apro e incrocio stomp scut scut appoggio stomp punta attacco kick jazz box e stomp e punta avanti punta avanti calcio calcio rock e torno con i tempi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 andiamo avanti con la quarta e ultima sequenza con il destro facciamo un hitch in avanti quindi come se dovesse dare una ginocchiata in avanti hitch ok quindi 1, 2 mi giro di mezzo verso destra 2, 3, punto e sinistro dietro 3, 4 è un tempo di pausa adesso giro di un quarto e punto e destra il laterale punto giro di un quarto sollevo il sinistro indietro in flick calcio il sinistro avanti e stomp in avanti e stop quindi rivediamo l'ultima sequenza abbiamo fatto hitch giro punto e punto flick calcio stomp con entrambi i piedi saltando quindi è 1, 2, 3 4 pausa 5, 6, 7, 8 ripetiamo 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 tutta la parte A con i piedi 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 ancora una volta 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 3, 4 5, 6, 7, 8 Come avrete sicuramente notato la parte A è su due muri, quindi la ripetiamo da questo lato lentamente con il nome dei passi. 5, 6, 7, 8, apro, incrocio, apro, incrocio, stone, scoop, scoop, appoggio, stone, punta, attacco, kick, jazz, boxe, stone, e punta, avanti, punta, avanti, calcio, calcio, rock e turno, itch, mi giro, punto, pausa, punta, flick, kick, stone. La proviamo ora con i tempi. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dopo i tempi, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vediamo ora il tag. 5, 6, 7, 8, to, stra, to, stra, sis, cross, scat, to, stra, to, stra, sis, cross, stone, pop. E queste sono le prime due sequenze. Quindi la prima metà. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ancora. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Con il piede destro ora facciamo un cambio peso, coaster step, coaster step, stomp up, e con il piede sinistro facciamo la stessa cosa, però è un coaster heel strut. Inizia con un coaster step, finisce con heel strut, cioè indietro, vicino, e col sinistro faccio heel, cioè appoggio il tacco, e poi porto il peso sulla gamba sinistra. Qui abbiamo fatto, stomp up, il coaster step, stomp up, coaster heel strut. Ok? Ripetiamo tutto il tag dall'inizio. 7, 8, punta appoggio, punta appoggio, scissor, cross, scuff, punta appoggio, punta appoggio, scissor, cross, stomp up, coaster step, stomp up, coaster heel strut. Finiamo l'ultima sequenza del tag, andiamo avanti, facciamo scuff di destra, e passo avanti, scuff di sinistra, e passo avanti, full turn verso sinistra, quindi giro completo, giro completo, stomp destra, stomp sinistra, stomp, stomp. Quindi arriviamo all'ultima sequenza, dopo che abbiamo fatto coaster heel strut, scuff passo, scuff passo, giro, giro, stomp, stomp. Tutto il tag dall'inizio. 5, 6, 7, 8, toe strut, toe strut, scissor, cross, scuff, toe strut, scissor, cross, scuff, toe strut, stomp, stomp up, coaster step, stomp up, coaster heel strut, scappa appoggio, scappa appoggio, giro, giro, stomp, stomp. Il tag è solamente su un muro. Lo ripetiamo ancora una volta con i tempi. 5, 6, 7, 8, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ora iniziamo con la parte B la più divertente si parte col piede destro e laterale e si fa kick, hook e doppio kick kick, kick subito lo porto dietro sollevo il sinistro faccio due scucce e due saltelli sul posto mentre lo faccio porto dietro il sinistro cioè faccio salto, salto la stessa cosa con l'estero salto, salto alleniamoci un po', proviamo a fare solo questo salto, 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 salto salto, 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 salto sono due scucce e nel frottetto porto la gamba dietro se ne fanno soltanto due ve lo mostro, è dopo l'inizio un, due, tre, quattro cin, sei, sei, ho questa è la prima sequenza rivediamola lentamente calcio, incrocio, calcio, calcio calcio, calcio, calcio calcio, calcio anzi che calci, in realtà sono degli scucce, come dicevo prima dei saltelli quindi è kick, hook, kick, kick scud, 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 scud che finisce con un hook cioè la gamba finisce incrociata indietro perfetto adesso salto indietro verso la destra di varico le gambe apro e sollevo in flick e mi giro verso l'altra trigonale flick faccio la stessa cosa apro adesso sollevo in flick e torno dritto verso le 12 flick indietro faccio rock su rock su e torniamoci qua tutto dall'inizio sette otto kick hook kick kick scoot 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 open flip open flip su e su due rock ancora 5 6 7 8 kick hook kick scoot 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 indietro flip indietro flip rock su rock su ripetiamo con i tempi 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ci siamo? ancora una volta 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ora terza sequenza facciamo un twister kick di mezzo con il destro quindi calcio in avanti giro sollevo il sinistro in flick e calcio il sinistro avanti e lancio il destro in flick ok? è il classico twister kick solo che alzio che farlo è intero ok? facciamo soltanto mezzo kick torno kick torno ok? quindi dopo che abbiamo fatto i due rock su rock su kick torno kick torno adesso velocemente facciamo out out in in e 1 e 2 ok? e 1 e 2 che nei tempi corretti sarà e cin e 6 7 8 sono due salti a piedi pari in avanti 7 8 stompando ovviamente non posso farlo vicini sotto 2 stomp in avanti a piedi pari stomp stomp questa è la terza sequenza quindi la facciamo dal twist e kick di mezzo dove abbiamo fatto rock su rock su twist e kick e out out in in stomp stomp ripetiamolo andate vista kick 1 2 3 4 e 5 e 6 7 8 tutto da kick kick out in in stomp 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 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 e 5 6 7 8 vediamo ora la terza sequenza con il piede destro vado in laterale faccio heel jack cioè allargo e tacco sinistro ok adesso incrocio il testo sul sinistro incrocio faccio la stessa cosa con il tempo sinistro e il laterale adesso heel jack e incrocio il sinistro sul destro ok quindi rivediamo sta 1 2 3 e qua molto veloce 1 2 3 e qua 1 2 3 e qua ok adesso devo calciare il destro e il laterale torno subito calcio il sinistro e il laterale guarda come se lo scacciasse ok calcio il destro in avanti stomp quindi rivediamo sarà heel jack e incrocio heel jack e incrocio calcio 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 stomp 2 calci laterali uno dritto e stompo a piedi pari e 1 e 2 e 3 e 4 5 6 7 8 ancora e 1 e 2 e 3 e 4 5 6 7 8 ve lo faccio vedere dall'altro muro 7 e 8 e 1 e 2 e 3 e 4 5 6 7 8 ancora e 1 e 2 e 3 e 4 5 6 7 8 e 1 e 2 e 3 e 4 5 6 7 8 ora vogliamo tutta la parte B 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 e ora lo proviamo sul secondo 1 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8